pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, oggi ci ritagliamo questo spazio per dedicarlo a un grande artista. Così grande da averne non solo parlato in più di un'occasione, ma tale da aver vinto anche un Oscar proprio nelle scorse settimane. Stiamo naturalmente parlando di Elton John, che con I'm Gonna Love Me Again, tratta dal biopic Rocketman, ha ottenuto proprio la statuetta come miglior canzone originale, superata la concorrenza di Chrissy Metz, di Idina Menzel, di Cynthia Erivo e Randy Newman. Per il baronetto inglese è stata una grande nuova affermazione a fine carriera, visto che ha da tempo annunciato di volersi ritirare dalle scene. Elton John quindi è il vincitore del premio musicale più prestigioso agli Oscar 2020, dopo essere stato annunciato come il candidato favorito per la vittoria finale. Miglior colonna sonora invece per il film Joker. Continuando a parlare di musica agli Oscar, sono state due le performance musicali che hanno segnato questa cerimonia, anche se in maniera molto differente rispetto a quella di Lady Gaga e Bradley Cooper dello scorso anno, che ha fatto molto chiacchierare per via della presunta storia tra i due attori. La prima è stata quella di Eminem, che ha smosso il Dolby Theatre con un pezzo tratto da 8 Mile, il film sulla sua storia dei primi anni 2000. L'attesissima Billie Eilish invece ha cantato non un suo brano ma una cover di Yesterday. Non c'è stata la presentazione della canzone simbolo della colonna sonora del prossimo 007 come ci si sarebbe potuti aspettare. La sua performance ha accompagnato invece il momento In Memoriam dedicato alle star scomparse nel 2019. Per celebrare il vincitore dell'Oscar, Elton John, dunque, abbiamo deciso di ripescare un suo vecchio successo mondiale, quella Tiny Dancer del 1971, uscita all'interno dell'album Mad Men Across the Water, il sesto disco dell'artista, il quarto in studio. Scritta da Elton John in coppia con il suo sodale artistico Bernie Taupin, è stata dedicata da quest'ultimo alla moglie. In comune con il brano vincitore dell'Oscar 2020 c'è il fatto che anche questo è apparso in una colonna sonora, precisamente quella del film Aloha, Bobby and the Rose, del 1975. È stato citato in una puntata della nota serie Friends ed è stato usato come brano trainante nel film del 2000 di Cameron Crowe, Quasi Famosi, Almost Famous e non solo. Negli Stati Uniti fu certificato disco d'oro nel 2005, platino nel 2011 ed è stato 3 volte platino nel 2018. Nel Regno Unito invece è stato disco d'oro nel 2018 per avere venduto 400.000 copie, oltre a disco di platino per le 600.000, senza però essere mai stata pubblicata come singolo, dunque a suo modo un vero record. Eppure all'epoca della prima uscita, inizio anni 70, non entrò neppure nella top 20 in America né nel Regno Unito. La posizione migliore, la 13ª, la ottenne in Australia. Eccola, dunque, nella sua versione indimenticabile.